Ciao ragazzi, 30 secondi per farvi capire cos'è Bass Fishing Workshop. Il bass fishing è uno sport outdoor che vi farà passare giornate magnifiche in uno dei migliori spot europei, il lago di Bolsena. Vi aspetto per pescare assieme a me, divertirvi ed imparare qualcosa di nuovo. Avrete a vostra disposizione tutta l'attrezzatura da pesca, mulinelli Abu Garcia customizzati come Exus, esche Berkeley e Molix, ed usare l'elettronica Lowrance con il Trolling Motor Ghost o la nuova sonda Active Target. E se farete i bravi vi farò guidare anche la mia bass boat motorizzata Suzuki. I Bobo Bass di Bolsena vi aspettano!